e mi ritrovo da solo con le braccia di vetro nella luce abbacinante della mia speranza di eternità con la bocca e la lingua riarsa vogliosa di rugiada a percorrere le linee rette e spezzate della mia vita di alabastro con gli occhi imploranti di agnello sull'ara e mi ritrovo da solo in un giorno infinito tra i miei cocci di vetro a riattaccare conchiglie agli escogli dell'anima mentre mi chiedo dove mi sono perso